Signori, signori, si parte. Buon viaggio. Questa sera, attraverso la storia dei grandi film, vi porteremo in un viaggio indimenticabile. Eeeh! Fermatore! Venite! Venite qua! Non voglio prendere le medicine per andare a dormire. E io non voglio lavarmi i denti! Supercalifragilistiche, spirali, gozo, anche se ti sembra che hanno un suono spaventoso. Se lo dici, portami al successo strepitoso. Supercalifragilistiche, spirali, gozo. Eeeh! Tu saresti quella famosa lì? Ma certamente, sono Mary Poppins. Ah, che devo belen. Va bene. Uguali. Un attimo solo, perché si rimedia subito, sai, queste cose? Sei pronta? Tienimi questo. Tieni questo. Pronta? Aspettatemi lì, eh. Popi, nemmi. Oh, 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 oh. Ehi. Molto bravo. Te l'avevamo detto che esisteva. Vieni, ti portiamo a noi in una fantastica avventura. I francesi amano morire. Per amore Tiffany, Cartier, qual è il tipo giusto per un duca, un conte, un uomo ricco? Timida e indifesa Gaia e frizzante Sensuale e tentatrice Signori, è la donna che sceglie Si ballava nei bordelli di Buenos Aires Ma racconta anche la storia di un uomo Che si innamora di una puta Roxanne E gridava L'America! Ma chi non ricorda quei due pazzi dei fratelli del blues? Questa è l'America Ragazze, buongiorno Oggi voglio trovare moglie Ho sei fratelli e mi serve una donna con tanta voglia di lavorare Buongiorno signorina, mi chiamo Adamo Pontipi Che strano nome devo dire Abito tra i monti in una fattoria Davvero? Terra buona con casa e tutto quello che serve Ho un bosco, un pascolo, capre, vacche Bruganti, galline, cunei Pogliati, paiti Una donna non ho Vorrei stare disposta A fare cosa? Ve l'ho detto A sposarmi Ma devo finire di pulire Mi do una ripulita che stasera c'è la festa in paese Eh ragazzi Mi sembrate una bando di vitelli in amore Se ci tenete tanto quella ragazza Perché non andate a rapirle E allora Elena Com'è andato l'esame? Guarda Non parlarmene Piuttosto Isa Dov'è? Ma se dovevamo provare il pezzo Eccomi ragazze Scusate Sono qui Grazie a lei Ho capito Che tipo di persona voglio diventare That's you And I All without you Ehi ragazzi Allora Com'è andata l'estate? Io sono stato alla spiaggia E ho conosciuto una pollastrella E' stato così romantico Questa macchina può diventare sistematica Ultramatica Idramatica Può diventare un pulmino La brillantina Sandy Dimmi tutto Cocco Eccoli qua Appena tornati dalla loro tournée Trionfale di tre mesi Tutta l'Europa L'Oceania E la Polinesia del Sud Un bell'applauso per gli amici di Calumet City Illinois La show band di Joliet Jack E Delwood Blues I Blues L'Oceania Tarzan Il prete Grazie a tutti di essere venuti Lo sai il desertual E' un sogno per noi Che non l'avremmo immaginato mai Lo sai il desertual E' una nave per noi Che viaggia senza ostacoli E' una luce Paglia Una salsa Un caffè Un sorriso Che poi Sai Non finirà mai Oh no Non finirà mai Lo sai il desertual Lo vivi per poi crescere Di musica Teatro con noi Lo sai il desertual Lo ami per la verità Che al mondo Tu non hai visto mai Spettacolo magnifico Sperdito romantico Come non lo immaginerai Ricorda questo nome è per te Tu sei desertual Lo sai il desertual E' la scuola della musica Vieni a danzare con noi Lo sai desertual E' un figlio C'è un po' di soli Un spettacolo di vita per noi E' un figlio E' un figlio C'è un po' di soli E' un figlio E' un figlio E' un figlio E' un figlio Lo ami per la verità che al mondo Tu non hai visto mai E' un figlio E' un figlio E' un figlio E' un figlio Di criatura E' un figlio E' un figlio E' un figlio E' un figlio E non scorderemo mai.